Comincia l'Acquamino Barrese, gara valevole per la prima categoria, Lombardi. Poi Riccardo recupera la palla, prova a calciare Gianfranco Mattera, tiro centrale. Fa partire il cross, la Barrese svirgola, occhio la palla arriva al numero 10 che calcia, palla parata da Mazzella, anticipato da Frascatore il passaggio. Occhio qui al capitano, va alla conclusione, palla alta. Angeloni a spazio, converge al centro il tiro, deviato da Dinolfo, ancora la palla nei piedi di Angeloni che calcia, palla alta, ma c'era un fallo di mano. Ragosta di testa, la regala praticamente a Pelliccio, occhio perché è una zona interessante, Pelliccio va alla conclusione, palla alta. Il mister rossonero, ancora verso Mazzella, sbaglia tutto Mazzella, regala palla al numero 9, il tiro e la rete. Angeloni porta in vantaggio la Barrese con un regalo clamoroso di Mazzella. Ancora Pelliccio attaccato da Lombardi, riesce a liberare il mancino. Buono il passante centrale per Capuano che va alla conclusione. Calise contro Pelliccio, occhio Calise si fa scavalcare, palla Pelliccio, salvata sulla linea dalla Tessitore, può lanciare Luca Lista. Esce il portiere in maniera sconsiderata e tocca col braccio, vediamo, probabilmente scatta l'espulsione. E invece no, cartellino giallo. Occhio a Iovene col destro, Iovene palla sull'esterno, morisce Di Benedetto che serve il numero 7, occhio, supera mister Dinolfo, poi il tiro a giro, che gol di Veneruso, 2-0 Barrese al 18° minuto, gran gol di Veneruso. Parte ancora Lombardi, stavolta al centro, svetta Boccia, parte il cross di Lombardi, Aprea, manca la presa, poi la palla sulla linea salvata dalla difesa. Pronto Iovene, va sul secondo palo, la palla resta lì, Aprea sulla sfera, deve affrettare i tempi, l'Acquamino Capuano va alla conclusione diretta. Da questi alla ricerca di Ragosta, la palla invece deviata, diventa buona per Tessitore che simula in maniera plateale. Tessitore è già ammonito, dunque scatta l'espulsione. Termine in questo momento, l'Acquamino perde 2-0 contro la Barrese, decidono Angeloni e Veneruso.